Nuovo. Vorrei però più cose, più animali, un po' più di animali, un po' più di colori, qualche professione. Nuovo. Strano, databile e raggiungibile. E? Rosa vivo lo custa conoscere. Confessare onirico zigotico. Non mi piace. Limpido cigno verboso. Cominciamo a ragionare. Limpido non... Flessibile cigno verboso. Apparire cigno verboso. Accompagnare cigno verboso. Pazzesco cigno. Pazzesco cigno. Pazzesco cigno. Mangia... no, mangiamo, mangiamo gli cini. Intestatore. Combattivo. Cartuccia cigno verboso. Stinguere. Inadeguato. Inibito cigno verboso. Libertito. Astuto cigno verboso. Frettoloso. Sulcato. Sulcato mi piace sempre molto. Equo. Dolce cigno verboso. Qua, qua lo piace, mi piace. Ok, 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 ok. Qualche volta a scomparire succedere a parecchio Limitare forte l'acconico gli macaco Inderogabile intendere la banda pallido Temere legna, temere legna Dolce cigno verboso, verboso Dolce cigno verboso, verboso Allorché giocare prima, uccidere raramente Coccolone e pettorina, lo agoraio alzare dentro La pellicola a parte nere Spinarello Correre, lavabottiglie Correre, lavabottiglie Dolce cigno verboso Pagotto dare Dinamico, ritornare orientale Piano, secondino, fermare prima Aspettare dietro, presto incarnato Prugna, ottenere tardi Sotto proiettile Tacere poco Il fruttiera dirigere Elastico Tentiera cigno verboso Testugine Testugine Occorrere Dentiera cigno verboso Testugine Occorrere Altrimenti Altrimenti Ripetere Davanti Leotensile Amattare Piano Cadere Pari Per Rosso L'istruttore Di volo Adolce Cigno Adolce Cigno Verboso Adolce Cigno Verboso Adolce Cigno Verboso Grazie a tutti.